Bastano poche gocce d'acqua per trasformare Licata in una città subacquea. La scorsa notte e le prime ore della giornata odierna sono state all'insegna della pioggia. Poca però, troppo poca per giustificare la paralisi cittadina dovuta ad una rete fognaria completamente da rifare, le cui condizioni eufemisticamente si possono definire poco efficienti. Le immagini si commentano da sole. Licata stamattina si è svegliata con traffico e circolazione in tilt in molti punti del territorio urbano ed extraurbano. Questa è via Condello, una traversa di via Campobello. Si potrebbe definire meglio lago Campobello. Notevoli disagi per residenti e automobilisti che transitano in numero elevato nei pressi di questa arteria. Cambiando zona, la situazione non muta. Il quartiere Fondachello-Plaia non è una novità. E' quello che vive disagi maggiori, mezzi bloccati dall'acqua, costretti a fare conti con una incresciosa situazione alla voce rete fognaria cittadina. I cittadini più colpiti dal fenomeno acqua alta, più e più volte hanno segnalato il problema, utilizzando anche i microfoni di TV Alfa, ma guardando i risultati, pare che nulla sul fronte della risoluzione si sia mosso. Grazie a tutti.